Non pregare la cosa, non pregare Erodi, Erodi, non pregare la cosa Dammi, dammi di più da questa vita Come stai? Do quant'è che non hai senso? Ragazza, sei singola? O fidanzata? O sposata? Qua da qua, che cosa hai indossato? Maia, mezzo culo Abito, una porta con due bottoni Cazzoni e giù, sigalette Dietro, sempre ci sono spaghetti Vi auguro, una Pasqua a tutti Grazie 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 a tutti